c'è molto nel mondo che non muore e molto che vive per perire che sorge e cade sboccia per passire il sole di stagione che dovrebbe conoscere il tramonto fino al secondo della buia venuta la morte avvista e avvede con terrore nel fluido cielo la costola di un cancro ma noi rinchiusi nelle case del cervello rimuciniamo su ogni pianta di serra che sputa intorno le sue foglie senza linfa e sorvegliamo la mano del tempo che in eterno scandisce il mondo chiusi nel manicomio imploriamo di respirare aria fresca c'è molto nel mondo che muore il tempo non guarisce né risuscita eppure pazzi di sangue giovane o macchiati dagli anni siamo ancora resti a rinunciare a ciò che resta sentendo il vento sul capo che non rinfresca e sulle labbra l'arida bocca della pioggia